5, 4, 3, 2, 1, vai, 20, dosso dritto, 30, destra 5, meno sì, per sinistra 5, 30 al paletto sinistra 5, in all'albero, in fila, sinistra 5, per destra 5, 20, sacrifica, sinistra 5 su dosso, tra il cartello, destra 3 più, destra 3 più, in fila, sinistra 5, meno, 30, al rail sinistra 4, media, destra 3, in fila, sinistra 3, butta fuori, vai, 50, alle gomme, sinistra 3 più, 20, subito tornante sinistro, destra 1, a fine rail, apre 4, scivola, vai, 100 a vista, alla casa, sinistra 3 più, sinistra 3 più, per sinistra 6, in destra 4 più, al ponte chiude 3, al ponte chiude 3, in fila, sinistra 4 più, per destra 5, vai, 150, vai, 150, chicane, ingresso sinistra, ingresso sinistra, 50, al rail destra 3, forse scivola, per sinistra 4, tieni, al rail, ritardo, destra 4 più, fidati, destra 4 più, fidati, 70, sinistra 4 più, 20, al palo, al palo in fila, sinistra 3, per destra 5, al rail chiude 1, al rail chiude 1, destra 6, 30, al muro, destra 4 più, sì, 30 a destra, alla casa, sinistra 1, sinistra 1, apre 30, sinistra 5, al muro, destra 5, ritarda, al rail chiude 4, ritarda, al rail chiude 4, sinistra 4, in destra 4 meno, occhio interno, sinistra 2, tieni, ritardi, inversione destro, sinistra 4 più, per sinistra 4 più, in destra 4 no, destra 4 no, 50, attenzione, non si vede, dosso, in ritardo a poco, destra 3 più, sì, butta fuori, sinistra 4 sì, in destra 5, pela, 70, avvallamento, in destra 5, per sinistra 4 più, doppia, apre la seconda, apre la seconda, dosso dritto 10, sinistra 4 no, 50 addossati, al cespuglio, destra 4 butta fuori sì, per sinistra 4 più, al palo destra 5 meno, occhio interno, 20, destra 5 meno, 50, attenzione qui, non si vede il cartello, ritarda, destra 3 chiude, destra 3 chiude, sinistra 3 più, 50, destra 4 meno no, chiude poco, 50, all'albero, sinistra 3 più, apre 4, 70, molta attenzione, scivola subito su dosso, subito destra 3 lunga, scende no, sinistra 3 più, 3 più, sinistra 4, 30, allo specchio in fila, destra 5, attenzione, dosso dritto, 20, scivola, al rosso, destra 2 più, destra 2 più, al palo sinistra 3 su dosso, subito destra 4 meno no, scivola, 70, sinistri, al palo ritarda poco, sinistra 4 su, dosso, pela, 50, sinistra 4 più, la stradina chiude 3 più, sconnesso, destra 5 vai, 50, al palo stacca, destra 4 tieni, al palo stacca, destra 4 tieni, cambio strada sinistro, dosso dritto 70, destra 5, 20, all'albero, destra 5 lungo, 100 sconnessi, al cartello destra per in fila sinistra 5, raccorda destra 5 lunga, al vuoto, chiude 4 più, fidati, sinistra 4 più, subito ritarda destra 1, destra 1, attenzione giù di qui, sinistra 4 meno, per destra 4 meno, su dosso, ricorda al muro, scivola, sinistra 2, forse sì, 50, non si vede, al cancello sacrifica, sinistra 4 per destra 5, 30, ricorda all'albero, destra 4, 20 destri, dosso dritto, in destra 4, 70 addossati, al campo in fila, destra 4, scivola, scivola sinistra 1, no, butta fuori, 1, no, butta fuori, in destra 4, pela, dosso in sinistra 5, occhio interno, per destra 5 meno, al cancello, chiude 4, stai largo, subito in versione destro, vai 100 destri, sinistra 6, 100, al cartello in fila, sinistra per destra 5, 100, in fila, sinistra 5, per destra 4 più no, 4 più no, in sinistra 5, alla strada stacca, sinistra 1, sinistra 1, per destra 2, 50 a vista, sinistra 4 più tieni, per destra 2, 30, destra 2, 30, destra 4 sì, 100, alla casa ritarda, sinistra 1, gira molto, 1, gira molto, 50, destra 5, sudosso, 30, al cartello, sinistra 4 più sì, per destra 6, 50, alla riva, destra 4 più no, corta, 4 più no, corta, in sinistra 6, 50, al giallo, ritarda poco, sinistra 3 più, in destra 4 più sì, 20, sinistra 5, per destra 4 più pela, ritarda poco, sinistra 4, sudosso tieni, alla siepe, sinistra 5, sudosso, per destra 4 sconnesso scivola, al muro chiude 3 più, 50, all'albero, ritarda poco, sinistra 4 meno, sudosso scende, scivola 50, alla casa destra 4 più sì, apre, in sinistra 5, 70 destri, al muro ritarda, sinistra 4 sudosso butta fuori, butta fuori, 50 destri, alla stradina sacrifica, destra 5, in sinistra 4 chiude poco il paletto, chiude poco il paletto, destra 4 molto lungo, al rovescio chiude 3, e subito tornante sinistro, subito tornante sinistro, destra 4 meno, in sacrifica, sinistra 4, subito destra 1 forse scivola, 30, destra 1 chiude, 30, sinistra 3 occhio interno, per destra 3 meno no, in sinistra 2 più, 2 più, apre 5, dosso dritto, stai a destra, 100 a vista, al rosso, sinistra 5 meno, fine, buono, io vado che sono attaccato su, grazie